Come vibrarvi una molla Mi viene la tremarella ballandossa Sembra che suoni una tumba Muovendo le mie mani davanti a te Spioro col dito la bocca Poi incrocio le mie braccia qui sul mio cuor E mentre ti menti col mondo Un bacio io ti mando con tanto amor Muoviamo insieme queste mani Come farebbero i marziani Che sanno dar con questa mossa Quella scorsa che da noi si chiama amor Che da noi si chiama amor Ti diciamo Diciamo chi vince questo gioco estate 2015 Alla primaria Non nasconderti Esce allo scoperto La squadra Ravadutacus Scusami Ravadutacus Bravissimi anche gli animi Scusami Ravadutacus Con 351 punti Vince Il gioco estate Sacra Famiglia Andreano 2015 La squadra Bollona Grazie per la faccia Grazie a tutti Volevo Grazie parla Grazie alle persone Grazie a tutti Grazie a tutti.